Ho il tuo nome sulle labbra, me lo hai lasciato tu con l'ultimo bacio. Sono come abitate le labbra. Ogni volta che le muovo ti chiamano, come se bastasse il verbo per farti apparire. E mi dico che tu non te ne sei mai andato. E mi sento tornare come la goccia torna all'oceano, come il semi del frutto torna alla terra, come il sole torna nel cielo ad est al mattino, come il cuore torna al suo posto, nel centro del petto e allo stesso tempo fuori da esso, ovunque.